Riprende l'appuntamento con la dottoressa Francesca Zottis e il Partito Democratico, sezione Sandonatese. La nostra inviata Paola Martini. Siamo con Francesca Zottis, segretario del Circolo Sandonatese del Partito Democratico. Segretario, sta per iniziare la fase 2 del governo Monti. È una fase che riguarda principalmente il lavoro. Il problema del lavoro e del mercato del lavoro si sente a livello nazionale, ma naturalmente anche a livello sandonatese. I dati mi sembra non siano confortanti. No, i dati non sono confortanti né a livello nazionale, c'è una crisi che ha colpito, come ormai abbiamo sentito più volte, le fasce più deboli, quindi le fasce dei giovani, anche giovani che non si sono mai inseriti nel mercato del lavoro o si inseriscono con però sempre lavori precari, quindi lavori a termine, poi fanno fatica a reinserirsi stabilmente. Donne, quindi un'altra fascia comunque debole, poi c'è anche la fuoriuscita della fascia dei cinquantenni che fanno logicamente fatica poi a reinserirsi. E il problema è duplice: da una parte sicuramente ne stanno discutendo, stanno cercando di rivedere quelle che sono le regole del mercato del lavoro, dall'altra però c'è un problema di sviluppo. Certo, un problema di sviluppo veramente importante, ma tornando nella situazione locale c'è stata una forte perdita di posti di lavoro in quest'ultimo periodo. Beh sì, negli ultimi anni, perché da ottobre 2008 fino a settembre 2011 a livello Veneto abbiamo perso, dai dati di Veneto Lavoro, abbiamo perso 74.000 unità. A livello di provincia di Venezia 12.000 e a livello invece di San Donà 550 fino a settembre 2011 e si prevede una perdita ulteriore di 150 unità per il 2012, quindi 700 unità. 700 posti di lavoro andati perduti, con la situazione dei giovani stabile nell'aspetto disoccupazione. Esatto. Purtroppo, perché molti di loro non si sono mai inseriti nel mondo del lavoro. Esatto, quindi c'è questo aspetto e diciamo dei giovani che non si sono mai inseriti e che fanno fatica comunque tuttora a inserirsi, e un altro aspetto che adesso però non saprei dare dei numeri sul livello locale, delle donne che magari sono fuoriuscite a causa della maternità dal mercato del lavoro e che fanno fatica a reinserirsi. Già il Salva Italia però, appena approvato dalle due Camere del Parlamento, prevede dei benefici per chi assume donne e giovani. Ritiene che questo debba aggiungersi che cosa altro? Ma allora, intanto è positivo che ci sia questo e so che sono in previsione anche altre misure per agevolare l'inserimento delle donne e dei giovani. Ritengo che però il problema cruciale, come ho accennato prima, è il problema di creare investimenti sulle grandi infrastrutture, di creare un mercato unico a livello europeo, di investire per esempio sulla banda larga, sui sistemi di comunicazione a livello un po' più globale rispetto a quello nazionale, in modo proprio da rimettere in moto comunque quell'economia che si è fermata. Va salvaguardato l'articolo 18, ma nel senso proprio culturale del termine, quindi al di là poi viene un po' strumentalizzato in questa fase per riuscire a mettersi pro o contro il governo Monti a seconda della trasmissione o a seconda del giornale che si legge, perché sia Monti che la Fornero sono stati molto chiari, anche ieri sera, comunque sempre da Fazio, nel dire che non vogliono mettere in discussione l'articolo 18. Certo, adesso facciamo invece un rapido flash di nuovo sulla situazione locale. Bilancio del Comune di San Donà approvato. Con che novità? Ma allora, il bilancio previsionale del 2012 non è che ha grandi novità positive, perché vediamo che c'è stato comunque dal 2010 fino ad oggi un taglio della spesa corrente di 2 milioni di euro. Questo significa, non potendo contrarre logicamente sulle spese del personale più di tanto, una contrazione in termini di servizi, quindi di agevolazioni alle famiglie, di agevolazioni alle associazioni, nelle attività sportive, nelle attività culturali. Ringraziamo il segretario Francesca Zottis, che ci ha un po' illustrato la situazione sandonatese, ma anche la posizione del Partito Democratico a livello nazionale.